Cintì, formica, bhalù, orso, bhalù, orso. Bhalù, orso, bhalù, orso, billì, gatto, billì, gatto. Cutta, cane, cutta, cane. Gai, muqta, gai. Gai, muqta. Lomri, volpe. Lomri, volpe. Lomri, volpe. Medhak. Arana. Medhak. Arana. Medhak. Arana. Medhak. Arana. Ghoda. Cavallo. Ghoda. Cavallo. Ghoda. Cavallo. Ghoda. Cavallo. Cher. Leone. Cher. Leone. Cher. Leone. Cher. Leone. Mouse. Topo. Mouse. Topo. Mouse. Topo. Mouse. Topo. Cinti. Formica. Cinti. Formica. Bhalù. Orso. Bhalù. Orso. Billì. Gatto. Billì. Gatto. Kutta. Cane. Kutta. Cane. Gai. Mukta. Gai. Mukta. Lomri. Volpe. Lomri. Volpe. Medhak. Rana. Medhak. Rana. Ghoda. Cavallo. Ghoda. Cavallo. Share. Leone. Share. Leone. Mouse. Topo. Mouse. Topo. Suar. Mayale. Suar. Mayale. Suar. Mayale. Guttay. €7. Guttay. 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 Ga. Coniglio. Guttay. Coniglio. coniglio tigre tigre caccia aula kitab libro kitab libro libro ghari orologo ghari orologo ghari orologo ghari orologo desk skrivania desk skrivania desk skrivania dvar porta dvar porta dvar porta dvar porta manzil pagamento manzil pagamento manzil pagamento suar mayale suar mayale kutte ka baccha kucholo kutte ka baccha kucholo kargosh coniglio bagh tigre bagh tigre kakshah aula kakshah aula kitab libro libro kitab libro ghari orologo ghari orologo ghari skrivania desk skrivania desk dvar porta dvar porta manzil pavimento manzil pavimento pool fiore pool fiore pool fiore fiore mitre amico mitre amico mitre mitre amico part lezione part lezione part lezione part lezione chak gesso chak gesso chak gesso chattro alumno chattro alumno chattro alumno chattro alumno cursi sedia cursi sedia cursi sedia cursi sedia tan corpo ten corpo ten corpo ten corpo hat mano hat mano hat mano mano unglì dito unglì dito unglì dito unglì dito bang braccio bang braccio bang braccio bang braccio pool fiore fiore mitra amico mitra amico part lezione part lezione chak čak gesso chak gesso chattro aluno chattro aluno chattro chattro corpo heart mano heart mano ungli dito ungli dito bang braccio bang braccio tongue gamba tang gamba tang gamba tang gamba per piade per piade per piade per piade c'era viso c'era viso c'era viso c'era viso anc occhio anc occhio anc occhio anc occhio orecchio can orecchio can orecchio Can. Orecchio. Mug. Bocca. Mug. Bocca. Mug. Bocca. Gordan. Collo. Gordan. Collo. Gordan. Collo. Gordan. Collo. Bhojan. Chibo. Bhojan. Chibo. Bhojan. Chibo. Gaeca manz. Manzo. Gaeca manz. Manzo. Gaeca manz. Manzo. Tongue. Gamba. Tongue. Gamba. Pelle. Piede. Pelle. Piede. Cera. Viso. Cera. Viso. Anc. Occhio. Anc. Occhio. Nac. Naso. Nac. Naso. Can. Orecchio. Can. Orecchio. Mug. Bocca. Mug. Bocca. Gardan. Collo. Gardan. Collo. Bhojan. Bhojan. Chibo. Bhojan. Chibo. Gaeca manz. Manzo. Gaeca manz. Manzo. Roti. Pane. Roti. Roti. Pane. Roti. Pane. Candy. Caramella. Candy. Caramella. Candy. Caramella. Candy. Caramella. Morgi. Pollo. Morgi. Pollo. Morgi. Morgi. Pollo. Pollo. Anda. Uovo. Anda. Uovo. Anda. Uovo. Uovo. Macli. Pesce. Macli. Pesce. Macli. Pesce. Pesce Jam Marmellata Jam Marmellata Jam Marmellata Alù Patata Alù Patata Alù Patata Alù Patata Chiavel Riso Chiavel Riso Chiavel Riso Riso Cini Zucchero Cini Zucchero Cini Zucchero Cini Zucchero Pani Acqua Pani Acqua Pani Acqua Pani Acqua Roti Pane Roti Pane Candy Caramella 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 Morgi Pollo Morgi Pollo Anda Uavo Anda Uavo Machli Machli Pesce Machli Pesce Jam Marmellata Jam Marmellata Alù Patata Alù Alù Patata Chiavel Riso Chiavel Riso Cini Zucchero Cini Zucchero Pani Acqua Pani Acqua Dode Latte Dode Latte Dode Latte Dode Latte Colà Aperto Colà Aperto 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 Colà Aperto Bandcare Vicino Bandcare Vicino Bandcare Vicino Bandcare Vicino Aie Venire Aie Venire Aie Venire Aie Venire Aie Celegiao Partire Celegiao Partire Celegiao Partire Celegiao Partire Dechna Guarda Dechna Guarda Dechna Guarda Dechna Guarda Dech Vedere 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 Dek Vedere Vedere Bazzono Ascolta Bazzono Ascolta Bazzono Ascolta Cahna Dire Cahna Dire Cahna Dire Cahna Dire Betti Betti Sedersi Betti Sedersi Betti Sedersi Betti Sedersi Doud Latte Doud Latte Cahna Aperto Cahna Aperto Bandkare Vicino Bandkare Vicino Aie Venire Aie Venire Celegiao Partire Celegiao Partire Dechna Guarda Dechna Guarda Dech Vedere Dech Vedere Bazzono Ascolta Bazzono Ascolta Cahna Dire Cahna Dire Betti Sedersi Betti Sedersi Cahna Stare in piedi Cahna Stare in piedi Cahna Stare in piedi Cahna Stare in piedi Cahna Inizio Cahna Inizio Cahna Inizio Cahna Inizio Cahna Inizio Cahna Inizio inizio chiamata chiamata fare aiuto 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 gianna conoscere gianna conoscere gianna conoscere gianna conoscere banana arrendere banana arrendere banana arrendere pasa dado pasa dado dado pasa dado bol bollire bolira bura bollire bura bolire bura cala stare in piedi cala stare in piedi Inizio Chiamata Carna Fare Madad Aiuto Gianna Conoscere Banana Arrendere Banana Arrendere Passa Dado Passa Dado Bhoda Bollire Bhoda Bollire Sencana Infornare Sencana Infornare Sencana Infornare Sencana Infornare Talla Friggere Talla Friggere Talla Friggere Friggere Chahate Hane Volere Chahate Volere Chahate Hain Volere Chahate Hain Volere Hè Avere avere acquistare acquistare camminare correre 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 chalang saltare play giocare play giocare play giocare senkana infornare infornare friggere friggere chahate volere volere hai avere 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 acquistare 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 camminare tahalo tahalo camminare run correre run correre chalang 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 Catturare. Paccad. Catturare. Paccad. Catturare. Gao. Cantare. Gao. Cantare. Gao. Cantare. Gao. Cantare. Terna. Notare. Cut there. Taglio. Cut there. Taglio. Cut there. Taglio. Cut there. taglio disegnare toccare toccare rona piangere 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 piace passand piace passand piace incontrare milla incontrare milla incontrare milla incontrare packard capturare packard capturare gao cantare gao cantare perna notare perna notare cut gaya taglio cut gaya taglio khintna disegnare khintna disegnare sparsh toccare sparsh toccare rona piangere rona piangere passand piace piace passand piace dhanivad grazie dhanivad grazie milla incontrare milla incontrare dhulai lavaggio dhulai lavaggio dhulai lavaggio dhulai lavaggio pahanlena indossare pahanlena indossare pahanlena indossare pahanlena indossare urna volare urna volare urna volare urna volare ruchie aspettare ruchie aspettare rutier aspettare ruchie aspettar ruchie fermare ruchie fermare morire morire tai cravatta tai cravatta gina vivere gina vivere bad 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 dopo bad dopo per ancora per ancora per ancora per ancora due lavaggio due lavaggio pahanlena indossare pahanlena indossare urna volare urna volare ruckie aspettare ruckie aspettare ruckie fermare ruckie fermare marna morire marna morire tai tai cravatta tai cravatta gina vivere gina vivere bad dopo bad dopo pir ancora pir ancora dvara di dvara di dvara di dvara di necce giù necce giù necce giù necce giù gialdi presto gialdi presto gialdi presto gialdi presto abhiva adesso abhiva adesso abhiva adesso abhiva adesso bahar su bahar su bahar su bahar su bahar su bahut molto bahut molto bahut molto bahut molto quando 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 khp dove khp dove khp dove kaha pe dove par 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 me nel me nel me nel me nel dvara di dvara di niche ju nici giu geldi presto geldi presto abhiva adesso abhiva adesso bahar su bahar su bahut molto bahut molto kab quando quando kahape dove kahape dove par a par a me nel me nel kush contento kush contento kush contento prasun lieto prasun lieto prasun lieto prasun lieto accia simpatico accia simpatico accia simpatico accia simpatico sardi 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 freddo sardi freddo sardi freddo tanda tanda freddo tanda sreddo tanda sreddo Garam Caldo Garam Caldo Garam Garam Caldo Mithai Dulce Mithai Dulce Mithai Dulce Mithai Dulce Bade Grande Bade Grande Bade Grande Bade Grande Chota Piccolo Chota Piccolo Chota Piccolo Chota Piccolo Swatch Pulito Swatch Pulito Swatch Pulito Swatch Pulito Khush Contento Khush Contento Prasan Lieto Prasan Lieto Accha Simpatico Simpatico Accha Simpatico Sardi Freddo Sardi Freddo Thanda Freddo Thanda Freddo Garam Garam Caldo Mithai Dulce Mithai Dulce Bade Grande Bade Grande Chota Piccolo Chota Piccolo Swach Pulito Swach Pulito Ganda Sparco Ganda Sparco Ganda Sparco Ganda Sparco Succa Asciutto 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 Bhega Bagnato Bhega Bagnato Bhega Bagnato Bheega Hua, bagnato, opvas, veloce, opvas, veloce, opvas, veloce, dhima, lento. Dheema, lento. Dheema, lento. Kharaab, male. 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 facile uc alto uc alto uc alto uc alto com basso com basso com basso com basso ganda sporco ganda sporco suha asciutto suha asciutto bheega hua bagnato bheega hua bagnato upvas veloce upvas veloce dhima lento dhima lento kharaab male kharaab male cutten difficile cutten difficile asan facile asan facile uc alto uc alto com com basso com basso lamba lungo lamba lungo lamba lamba lungo purana vecchio purana vecchio purana purana vecchio yuva jovene yuva jovene yuva jovene yuva jovene gareeb povero garib povero garib povero garib povero dhani eriko dhani eriko dhani eriko dhani eriko rang colore rang colore rang colore hara verde hara verde hara verde lal rosso lal lal rosso lal lal rosso pila giallo pila giallo pila giallo pila giallo cali nero cali nero cali nero cali nero lamba lamba lungo lamba lungo purana vecchio purana vecchio yuva giovane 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 gareeb povero gareeb povero dhani riko dhani riko rang colore rang rung colore rung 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 Rosso, Lal, Rosso, Pila, Giallo, Pila, Giallo, Cali, Nero, Cali, Nero, Nila, Blu, Nila, Blu. Nila, Blu, Nila, Blu, Giano, Animale, Giano, Animale, Giano, Animale, Giano, Animale, Dolphin, Delfino, Dolphin, Delfino, Dolphin, Delfino, Dolphin, Delfino. Elefante Elefante Hanadra Battak Hanadra Samp Serpente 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 Samp Serpente Chati Il petto Chati Il petto Chati Il petto Chati Kandha Kandha Spalla Anggutha Pollice Anggutha Pollice Anggutha Anggutha Pollice O Nila Nila Un petto Nila Blu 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 Nila Blu Elefante Bacra Capra Bacra Capra Battac Hanedra Battac Hanedra Samp Serpente Samp Serpente Chati Il petto Chati Il petto Candha Spalla Candha Spalla Angutha Pollice Angutha Pollice Perchianguli Dito del piede Perchianguli Perchianguli Dito del piede Perchianguli Dito del piede Perchianguli Dito del piede Dant Dente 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 Pet Stomaco Pet Stomaco Pet Stomaco Pet Stomaco Guitna Ginocchio Guitna Ginocchio Guitna Ginocchio Guitna Ginocchio Vapas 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 Indietro Vapas Indietro Vapas Indietro Pard Gogni Gomito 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 Caam Lavoro Caam Lavoro. Calm. Lavoro. Chikitsak. Medico. Chikitsak. Medico. Chikitsak. Medico. Nurse. Infermiera. Nurse. Infermiera. Nurse. Infermiera. Nurse. Infermiera. Dent chikitsak. Dentista. Dent chikitsak. Dentista. Dent chikitsak. Dentista. Dent chikitsak. Dentista. Per chi anguli? dito del piede dante pet stomaco pet stomaco ghtna ginocchio vapas indietro gohni gomito com lavoro medico nurse infermiera dent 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 dentista adhyapak insegnante adhyapak insegnante adhyapak insegnante adhyapak polizza di cari poliziotto firefighter pompiere parivar famiglia parivar famiglia parivar famiglia parivar famiglia peta padre padre peta padre peta padre peta padre ma madre ma madre ma madre ma madre matapetata genitori ma tapetata genitori matapetata genitori matapetata genitori Dada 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 Dade Ma Dadi Ma Nonna Dadi ma Nonna Dadi ma Nonna Betti Figlia Betti Figlia Betti Figlia Betti Figlia Adhyaapak Insegnante Adhyaapak Insegnante Polissadikari Poliziotto Polissadikari Poliziotto Firefighter Pompiere Firefighter Pompiere Parivar Famiglia Parivar Famiglia Petah Padre Petah Padre Ma Madre Ma Madre Matapetah Genitori Matapetah Genitori Dada Nonno Nonno Dada Nonno Dadi ma Nonna Dadi ma Nonna Beti Figlia Beti Figlia Betah Figlio Betah Figlio Betah Figlio Betah Figlio Chachi Sia Chachi Siah Chachi Sia Cha-cha Sio Cha-cha Sio Cha-cha Sio Chacha Sio Bhatija, Mnipote, Bhatija, Mnipote, Bhanji, Mnipote, Bhanji, Mnipote, Bhanji, Mnipote, Skulchi appurti, Fornitura scolastica, Skulchi appurti, Fornitura scolastica, Skulchi appurti, Fornitura scolastica, Bag, Borsa, Bag, Borsa, Bag, Borsa, Pencil, Matita, Pencil, Matita, Pencil, Matita, Shasak, Righello, Shasak, Righello, Shasak, Righello, Shasak, Righello, calma don astuce calma don astuce calma don astuce calma don astuce beta figlio beta figlio chachi zia chachi zia chacha zio chacha zio bha tija nipote bha nji nipote school kia purti fornitura scolastica bag borsa pencil matita pencil matita shasak righello shasak righello calma don astuce calma don astuce rubber gomma per cancellare rubber gomma per cancellare rubber gomma per cancellare smaran postak tequino smaran postak tequino smaran postak tequino canci forbici canci forbici canci forbici canci forbici gond colla gond colla gond colla gond colla suba can lasta prima colazione su bha ka nashta prima colazione su bha ka nashtah prima colazione Do pahar kaa bhojan pranzo. Rattaka khana. Rattaka khana. Rasoi. Kuchina. Rasoi. Kuchina. Rasoi. Kuchina. Rasoi. Kuchina. Suar kamans. Maiale. Suar kamans. Maiale. Merch. Pepe. Merch. Pepe. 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 Rubber. Rubber. Gomma per cancellare. Rubber. Gomma per cancellare. Smaran pustak. Tequino. Smaran pustak. Tequino. Kanchi. Forbici. Kanchi. Forbici. Gond. Colla. Gond. Colla. Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. Pranzo. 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 Rattaka khana. Cena. Rattaka khana. Cena. Rasoi. Kuchina. Rasoi. Kuchina. Suar kamans. Mayale. Suar kamans. Mayale. Mirch. Pepe. Mirch. Pepe. sabji, verdura sabji, verdura sandwich sandwich tanta forchetta forchetta coltello ciakku coltello ciakku coltello ciakku coltello plat piatto plat piatto plat piatto abiti topi berretto topi berretto topi berretto giute stivali giute stivali giute stivali giute stivali giacca pant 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 pantaloni sabji verdura sabji verdura santo stivali santo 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 forchetta coltello plate plate vest abiti topi berretto giute stivali jacket pant pant pantaloni stud gonna stud stud gonna stud gonna mosi calzini camicia Camicia Gli sport Gli sport Gli sport Gli sport Cycle Bicicletta Cycle Bicicletta Cycle Bicicletta Football Calcio Football Calcio Football Calcio Football Calcio Volleyball Panavolo Volleyball Panavolo Volleyball Panavolo Volleyball Panavolo Adhyayan Studia Adhyayan Studia Adhyayan Studia Adhyayan Studia Ani Arrivo Ani Arrivo Ani Arrivo Ani Arrivo Samapt Finire Samapt Finire Samapt Finire Samapt Finire Stud Gonna Stud Gonna Mose Mose Calzini Mose Calzini Camig Camicia Camig Camicia Camicia Chiel Gli sport Chiel Gli sport Cycle Bicicletta Bicicletta Football Calcio Football Calcio Volleyball Pallavolo Volleyball Pallavolo Adhyayan Studia Adhyayan Studia Ani Arrivo Ani Arrivo Samapt Finire Samapt Finire Bindu Punto Bindu Punto Bindu Punto Bindu Punto Sighana Insegnare Sighana Insegnare Sighana Insegnare Sighana Imparare Imparare Sighana Imparare Sighana Imparare Pucina Chiedere Pucina Chiedere Pucina Uttar Uttar Risposta Uttar Risposta Uttar Risposta Parna leggere bole parlare parlare bat cheat parlare BAT-CIT PARLARE BAT-CIT PARLARE LIKHO SCRIVI LIKHO SCRIVI LIKHO SCRIVI LIKHO SCRIVI SOC PENSARE SOC PENSARE SOC PENSARE SOC PENSARE BINDU PUNTO BINDU PUNTO SIKHANA INSEGNARE SIKHANA INSEGNARE SIKHANA IMPARARE SIKHANA IMPARARE PUCHNA CHIEDERE PUCHNA CHIEDERE UTTER RISPOSTA UTTER RISPOSTA PARNA LEGGERE PARNA LEGGERE BOLE PARLARE BOLE PARLARE BATCHIED BATCHIED PARLARE BATCHIED PARLARE LIKHO SCRIVI LIKHO SCRIVI SCRIVI SOC PENSARE SOC PENSARE SAMAJNA CAPIRE SAMAJNA CAPIRE SAMAJNA CAPIRE SAMAJNA CAPIRE PRASHANSA LODE PRASHANSA LODE PRASHANSA LODE PRASHANSA LODE RISPOSO ARAM RISPOSO ARAM RISPOSO ARAM RISPOKO PRASHANDA PROVARE PRASHANSA PROVARE PRASHAN洋 PROVARE PRASHANDA Uppiog Uso Uppiog Uso Uppiog Uso Uppiog Uso Anguti Squillare Anguti Squillare Anguti Squillare Anguti Squillare Rasoia Cucinare Rasoia Cucinare Rasoia Cucinare Rasoia Cucinare Katna Tritare Katna Tritare Katna Tritare Katna Tritare Bharna Riempire Bharna Riempire Bharna Riempire Bharna Bhe Bhere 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 Samajna Kapire Samajna Kapire Prasianza Prasianza Lode Lode Aram Riposo Aram Riposo Praetna Provare Praetna Provare Upiog Uso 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 Anguthi Squillare Anguthi Squillare Rasoia Cucinare Rasoia Cucinare Katna Tritare Bharna Riempire Bharna Riempire Pe Bere Pe Bere Khana khalo Mangiare Khana khalo Mangiare Khana khalo Mangiare Khana khalo Mangiare Jarurat Bisogno Jarurat Bisogno Jarurat Bisogno Jarurat Bisogno Gintihi Contare Gintihi Contare Gintihi Contare Gintihi Contare Vetan Pagar Vetan Pagar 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 Vetan Pagar modificare ottenere ottenere prendere un prestito ottenere prendere un prestito vecna vendere vendere vegeta venda ready becina venda re becina venda re canandle godere canandle godere kanandle godere kanandle Godere Khana khalo Mangiare Khana khalo Mangiare Jarurat Bisogno Jarurat Bisogno Gintihi Contare Gintihi Contare Vetan Pagare Parivartan Modificare Parivartan Modificare Dena Dare Dena Dare Prapt Ottenere Prapt Ottenere Udhar Prendere Prendere in prestito Udhar Prendere in prestito Bichna Bichna Vendere Bichna Vendere Kanandle Godere Kanandle Godere Amantran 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 Invitare Amantran Invitare Amantran Invitare Koj Koj Trova Koj Trova Koj Trova Koj Trova Tyrare Tilare Dhaqqa Spingere Dhaqqa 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 ara Dhaqqa Dhaqqa Lena prendere tutna o rompere tutna o rompere tutna o rompere tutna o rompere switch interruttore switch interruttore switch interruttore switch interruttore mod turno mod turno mod turno turno seguire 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 chillana grido chillana grido chillana grido Chillana. Grido. Amantran. Invitare. Amantran. Invitare. Khoj. Trova. Khoj. Trova. Khiće. Tirare. Khiće. Tirare. Dhakkade. Spingere. Dhakkade. Spingere. Lena. Prendere. Lena. Prendere. Tootna. O rompere. Tootna. O rompere. Switch. Interruttore. Switch. Interruttore. Mode. Turno. Mode. Turno. Ka palan karein? Seguire. Chillana. Grido. Chillana. Grido. Bahana. Scusa. Bahana. Scusa. Bahana. Scusa. Bahana. Scusa. asha speranza asha speranza asha speranza asha speranza cinta preoccupazione cinta preoccupazione cinta preoccupazione cinta preoccupazione mohabbat amore mohabbat amore mohabbat amore nafret odiare nafret odiare nafret odiare nafret odiare muskurao sorriso sorridere muskurao sorriso sorridere muskurao sorriso sorridere hasna ridere hasna ridere hasna ridere hasna ridere nind dormire nind dormire nind dormire nind dormire kawab sognare kawab sognare kawab sognare mahasus sentire mahasus sentire bahana scusa asha speranza asha speranza asha speranza cinta preoccupazione cinta preoccupazione mohabbat amore mohabbat amore mahasus sentire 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 mahasus dormire o sognare dai un'occhiata dai un'occhiata brush spazzola celana guidare celana guidare celana guidare celana guidare iatra visita iatra visita iatra visita uccidere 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 rachna conservare rachna conservare rachna conservare rachna kumarira perdere kumarira perdere kumarira perdere kumarira cunna rachogliere dal mettere dal mettere dal mettere dal mettere uccidere utirntarna passaggio utirntarna passaggio utirntarna passaggio utirntarna passaggio check dai un'occhiata brush spazzola brush spazzola spazzola celana guidare celana guidare iatra visita iatra visita hatia uccidere hatia uccidere rachna conservare rachna conservare kumarira perdere kumarira perdere cunna raccogliere cunna raccogliere dal mettere dal mettere utirntarna passaggio utirntarna passaggio pradarshan mostrare pradarshan mostrare pradarshan mostrare pradarshan mostrare set impostato set impostato set impostato set impostato leggiana leggiana trasportare leggiana trasportare leggiana trasportare mail posta mail posta mail posta bhejna inviare bhejna inviare bhejna inviare bhejna inviare cial mossa cial mossa cial mossa cial mossa rahna restare rahna restare rahna restare rahna restare girna autunno girna autunno girna autunno girna autunno pump mara soffio pump mara soffio pump mara soffio pump mara soffio barney crescere crescere barney crescere barney crescere pradarshan mostrare pradarshan mostrare set set impostato set impostato lejana trasportare lejana trasportare mail posta mail posta bhejna inviare bhejna inviare chal mossa chal mossa rahna restare rahna restare girna autunno girna autunno pump mara soffio pump mara soffio barney crescere barney crescere dhura marrone dhura marrone dhura marrone marrone dhusar grigio dhusar grigio dhusar grigio dhusar grigio bangni ziola bangni viola bangni viola bangni viola anubhuti sensazione anubhuti sensazione anubhuti sensazione anubhuti sensazione gussa arrabbiato gussa arrabbiata gussa arrabbiato arrabbiata gussa arrabbigato gussa udas trista udas trista Udass Triste Udass Triste Maaf kiji Spiacente Maaf kiji Spiacente Maaf kiji Spiacente Maaf kiji Spiacente Mossam Tempo meteorologico Mossam Tempo meteorologico Mossam Tempo meteorologico Mossam Tempo meteorologico Tuphani Ventoso Tuphani Ventoso Tuphani Ventoso Dھundhala Mnuvoloso. Dhoora. Marrone. Dhoora. Marrone. Dhooser. Grigio. Dhooser. Grigio. Bangni. Viola. Bangni. Viola. Anubhuti. Sensazione. Anubhuti. Sensazione. Gussa. Arrabbiato. Gussa. Arrabbiato. Udaas. Triste. Udaas. Triste. Maaf kijee. Spiacente. Maaf kijee. Spiacente. Mausam. Tempo meteorologico. Mausam. Tempo meteorologico. Tupani. Ventoso. Tupani. Ventoso. Mnuvoloso. Dhoondhala. Dhoondhala. Mnuvoloso. Dhoondhala. Mnuvoloso. Mnuvoloso. Salato. Salato. Namkeen. Salato. Karwa. Amaro. Karwa. Amaro. Karwa. Amaro. Karwa. Sondar. Bellissimo. Corrupt. Brutto. Corrupt. Brutto. Affamato. Affamato. Pun. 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 Pieno. Mahanga. Costoso. Mahanga. Costoso. Sasta. A Buon Mercato. Sasta. A Buon Mercato. Sasta. A Buon Mercato. Khaata. Khaata. Aspro. Namkeen. Salato. Namkeen. Salato. Carva. Amaro. Carva. Amaro. Aquela. Solo. Aquela. Solo. Sondar. Sondar. Bellissimo. Sondar. Bellissimo. Corrupt. Brutto. Corrupt. Brutto. Buccao. Affamato. Buu. Affamato. Buu. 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 sasta a buon mercato sasta a buon mercato anupastit assente anupastit assente anupastit assente anupastit assente wortman presente wortman presente wortman presente wortman presente mahan grande mahan grande mahan grande mahan grande shigarh presto shigarh presto shigarh presto shigarh presto sahih destra sahih destra sahih destra gol il giro gol il giro gol il giro gol gol il giro bimar malato bimar malato bimar malato bimar malato gol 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 gol